Continua il predominio di un anticiclone che protegge tutte le nostre zone. Gli effetti dell'anticiclone, come sapete, sono un ristagno della massa d'aria e un aumento sensibile delle temperature e quindi condizioni di tempo stabile, però complice anche il caldo, il calore, basta un'infiltrazione di aria un po' più stabile per dar vita a dei temporali anche intensi. Questo è successo ieri, questo succederà domani purtroppo. Ci sarà questa infiltrazione che darà vita a dei temporali, quindi più in concreto domani prevediamo un po' su Treviso, su tutto il Trevigiano e in modo più intenso naturalmente verso i rilievi, cielo irregolarmente nuvoloso, poco nuvoloso nelle prime ore del mattino, poi un aumento veloce della nuvolosità per formazione di cumuli anche imponenti e quindi poi nel primo pomeriggio fino a prima serata possibilità di temporali che localmente, temporaneamente potranno essere anche di una certa intensità. Gradualmente poi in serata ci sarà un miglioramento in nottata e cielo in prevalenza sereno per domenica. Diciamo subito cielo sarà quasi sereno o sereno per tutta la prossima settimana. Il problema forte saranno ancora le temperature che cresceranno molto la prossima settimana, dopo un po' piccolo calo per domani, quindi forse le temperature non arriveranno ai 30 gradi ma si avvicineranno, poi a iniziare da domenica a seguire nei giorni successivi le temperature supereranno di molti gradi 30,